buonasera a tutti. Grazie intanto per essere intervenuti a questa serata che per noi è particolarmente importante. Questa serata è considerata come l'anteprima di Carta Carbone Festival, che quest'anno si arricchisce di una giornata dedicata alla poesia. Abbiamo pensato che volevamo inaugurare Carta Carbone con questo evento, oggi 21 marzo, perché anche la giornata mondiale della poesia istituita dall'UNESCO, e di dedicarla a una dei poeti che vorremmo diventasse simbolo della città o tornasse ad essere simbolo della città, che è Ernesto Calzavara. Ernesto Calzavara, poeta scontroso e signorile, schivo e malinconico, che, come scrive Andrea Zanzotto, apparteneva a una categoria di persone poco interessate ad apparire fuori di un cono d'ombra, a loro necessario. I veci va pian, scaim par scaim, stringendo con le mani il pato, tremando. Un saltin, poi un altro saltin, finzo sul pian, al sicuro, i tira il fia, fermi. Un sospiro e niente altro da dire. Prolifico di versi nella sua adolescente vecchiaia, in cui ancora e sempre ricomponeva pensieri lampo, nuove poesie, esprimeva nuovo desiderio di sperimentare, preludi a nuovi movimenti interiori. Restè, non morir, non morì me in man, restè, restè, parole. Ernesto Calzavara. Parole di legno, le sue, come le chiamava, emblema di autenticità artigianale, perché questo è fare poesia. Poesia da far. Nessun voeva più sentirne oramai, se ascoltavimo solo fra de no altri. Ma adesso niancano altri se più. Scondaremo drento i salgheri, drio e coette tra i fossi, dove al tempo dei veci i trovava le lodre, tutte le nostre. Non diremo più niente. Non cantaremo più, finché l'aria nera non sarà diventata, finché sue strade piene de rode e de rombi se podrà, senza paura, finché i cattivi odori, i cattivi pensieri, finché vedremo i sbarare coparse, finché quei del governo, quei dei studi, quei degli altari, quei della giustizia, quei dei paian che sarà ancora. E quei che contesta dopo, finché vetrine sarà piene de, e quei che varda sarà pieni de, finché i musi di asente resterà, finché ia sarà quegli altri fame, finché davanti i te dirà bianco, e da Drio, no altri, tasaremo, non cantaremo più. Parole di legno, in opposizione chiara e lucida allo svilimento della parola, alla gabbia di codici deliranti del non senso che si fanno largo nella lingua d'oggi, decretandone la confusione semantica. Gesti. Cesti, i tuo gran occhi de gata, verti sua laguna, mati riflessi lusi de luna, co te facevi fusi svoavo come i cocai alti sora San Poio. Adesso se tardi ormai, l'angeo se destira, coi soai verte sull'acqua, e il sol se brusa sotto le barche d'oro. Quasi sempre nasce dentro di me, diceva, la parola come suono, pulsione, pensiero. Ascolteremo volentieri la sua voce, che lui definiva appannata, mentre fa risuonare i suoi versi.
Quando tornerai nel cortile dietro casa e vicino alla porta di cucina verranno fuori i gatti, le donne a cucire, verranno a giocare sulla pietra i figli dei bambini che abbiamo conosciuto insieme, e fuori nel boschetto altri nidi di merli si nasconderanno tra i rami dei noccioli. Quando tornerai a guardare questi alberi che si allungano sempre di più, quest'erba che non smette mai di crescere, ti sembrerà di sentire di notte camminare sulla ghiaia del giardino. Non lasciarmi fuori al freddo, avrò qualcosa da dirti, ma forse non ti dirò niente perché avrai già capito. Pulsione pensiero che restituisce in parole la sua visione della realtà, lingua eletta, il trevigiano, terreno fertile di sperimentazione, accogliente esperienze linguistiche trasversali, culture intensive, diremmo. La vida. Sarà perché te manca il calore della terra, sarà perché se questa è la tua natura, mai non viene fatta la tua vida d'autunno. Non sentirsi mai fatti è quel tormento, e ogni anno, ogni vita, senza essere fatti, vida, morir. Si definiva esploratore, Ernesto Calzavara. Esplorazione di campi linguistici affini come il latino, l'italiano, nella ricerca della lingua ancestrale, identitaria di un'interiorità che si va voce del reale molteplice poliedrico. Genesi. Erezion. Congiunzione. Orgasmo. Oh. Doge. Parto. Ah. Questa era la genesi per Ernesto Calzavara. Diceva: un poeta è facile da distruggere. Che cos'è un poeta? Non è che un foglio di carta. Esploratore che cerca, spesso con affanno, con vivace attesa della scoperta, e ogni tanto, diceva, acciuffa qualche rara farfalla. Rara perché nell'onestà della parola, nello scandagliare il fondo delle cose, si interroga sul senso della vita, sul senso del fare poesia, nell'attesa, delusa, forse, di una risposta. Ti te credi che basti? Viva onestamente, non far male a nessun e darghe a tutti il suo, conservar la tua roba, badar ai tuoi diritti. Ti te credi che basti lavorare con coscienza, non star de peso agli altri, aver buone maniere e pensar tutto il dì al fondo delle cose? Ti te credi che basti sprofondare in te a poltrona, guardar fuori la gente, stando sempre in te e tue, e far solo qualcosa quando te o domanda? Ti te credi che basti nell'angoscia degli altri non sentir la tua angoscia e vivar nel tuo mondo come un poro incantà? Ti te credi che basti, dimmi su, sta poesia? Rara perché nell'onestà delle parole scandaglia il dolore, la lontananza, la perdita che confonde, che mescola e rimescola, esplora e restituisce, attraverso la lingua, le lingue fuse e confuse, la voce del poeta. Ormai se la stua la fiamma, se la sbassa la linea del diagramma, e tu mi hai seppellito quei ricordi nel tuo immenso sarcofago d'amore. Poesia del dialogo costante con se stesso, attraverso altri da sé come il mondo animale, emblema del legame in divenire tra la pietra e l'uomo. Il suo bestiario, o meglio, come diceva, il mio zoo privato. Ho molta cura dei suoi abitanti e non mi costa nulla mantenerlo. Dialogo costante con la casa grande dei veci, luogo del ritorno, luogo senza tempo di felice quiete tombale, luogo del dialogo interiore, dell'abbandono al dialogo della malinconia. Can,
Can, no te si mio, te ganantro paron, te si magro e straco, ma un occio bon, me par. Te vardo perché sì, can, te me piasi, te va de qua, de là, te nasi, e po te lassi star. Te va quel tuo trottetto, che la strada non pesa, sito, sito, dove, non se sa. Can, se ti dico tutto, mi ascolti tu? Senti, son venuto qua, nella casa grande dei veci che se morti, solo. Ti te si entra dal mio restelza verto in giardin pa guardar. Cosa guardar? Un uomo griso, tra due ortighe che fiorisse e che muore ogni anno, can. Can, ti te conosci il tuo paron, e col te batte te pianzi e te ridi, alla tua moda, dopo. Mi so che go paron, ma chi che sia, non so. Non l'ho mai visto, e come le, e quel me batte, bestemo. Ecco qua, son tornata nella mia camera, vecia, a copare i musati sui muri con la savata ogni sera. Son tanto stufo, can, non che ne posso più destrussiar, ti come mi. Eppur te speri, te vivi, e la tua anima vadrio le tue gambe da canton a canton sulla strada ogni dì. Can pien de pulsi, de forza, de fame, can tutto curame, can grando, can serio, can mai contento, can pien de tormento. Can desparà, can superbo e curioso, can caprizzoso, can con le cagne ogni tanto, can bon, can sabaton, can moscador, pien de farfalle in testa, can da festa e da lavoro, can senza partio, can finio, can de cuor, can cazzador, can foresto, ma de sesto, can che dorme, rustego, can maton, sempre de sbrindolon, can povero e sior tutto il dì a cercar quel che non se può trovar. Can dritto e sceto, de drento e de fora, can della malora, tutto can. Vien qua, dammi la sata, can. E poi scampa, scampa, se no te batto, mi batto, frusta via, can. Questo Ernesto Calzavara. Grazie. Thank you.